Nessuno ha risposto Quindi non vincete assolutamente niente ma andiamo con l'iscio Mancini e Plat Bergomi Rizzitelli Capolavoro Perrone Terracenere su Mancini Fontolan su Tomasi Gullit L'arbitro Mughetti Un'irresistibile progressione di Dijak Ancora l'arbitro Mughetti Dossena e le sue mutande Il massaggiatore e i suoi zebedei Eccoli qui Fontolan Bomber Muzzi E attenzione la piccola bottega degli orrori E non finiscono qui E non finiscono qui E non finiscono qui al cielo Eccoli qui Nicolini Ciccio Ciocci Sottili Libero Atalantino L'arbitro Mughetti L'arbitro Mughetti Lanna Otello Klinsman Ancora Klinsman Sempre Klinsman E tanto per essere originali e per cambiare ancora Klinsman Mancini Progna E Katanez Qui invece abbiamo Breme e Gregori Un capolavoro E attenzione al fotografo di Bari Arriva Ma lo abbiamo anche alla Moviola E per Anglo per Fair Play Adesso abbiamo Boskov Vai via Che fai adesso tu qui La merda Attivio Corri Salute Propagni